Musica Dai dai Guarda la scelta Amico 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 Tira! No, piano! No, c'è, c'è, c'è! Su, offre! Bravo, offre! Braviamo! Bravo! Bene, occhio! Non c'è di giocare, è sette! Tira! Buone, buona, Cassi! Buono! Venga, attento un punto! Torna! Uuuuuh! Come no! Cos'è? Vai! Vai! Eh ti si师aporta! Vai ma ascolta! Ma perché? Va per te! Va per te! Ma per te! Ma per te! Va per te! pasdargo! Grazie a tutti Grazie a tutti